musica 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 pensavo che non saresti venuto miscredente ma perchè mi hai preso scusa? certo che devo venire oggi è solo che ma sei sempre stato un ritardatario cos'è adesso sei cambiato ma poi da quant'è che non ti tagli questi capelli? l'ultima volta che ti ho visto mi sembravi al dobaglio e ti piacciono? beh insomma vabbè certo dico come li tagliavi tu? nessuno ah quindi siccome non ci sono più a tagliarti guarda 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 oh bellissima è uguale alla mia quanto vorrei farmela un'altra sgasata ma non cambi mai e la tua invece? eh già la mia alla fine alla fine l'ho venduta sai nooo perchè l'hai venduta? sai come te lo spiego sono cambiato un sacco di cose e non mi andava più lo capisco che fai stasera di bello sta? ma niente Joe pensavo una pizza buona e ci veda solo? no assolutamente non ci andavo da solo neanche prima però pensavo con Elisa sai? con Elisa ma non mi direi che alla fine voi due e si mi conosci bene sai la pensavo differentemente su di lei prima solo che mi è stata vicina eeeh ma tranquillo non ti devi giustificare lo capisco sono cambiato un sacco di cose immagino ma non mi dovevi portare qualcosina non aspettavi altro eh? aspetto da un anno ecco di qua dove te li metto Joe? puoi girli lì per terra grazie amico mio di nulla Joe però adesso devo andare sai stanno arrivando anche i tuoi e poi è il momento tranquillo e non correre ciao Joe ciao Stan ciao ciao